Care amiche, cari amici, nella nostra ricerca delle emozioni, delle parole che nascondono segreti, che nascondono i segreti dell'anima, le traversie della nostra vita che tanto così bene sono descritte dai nostri poeti, nelle registrazioni che noi vi proponiamo talvolta si sentono dei cani abbaiare, dei rumori. D'altra parte i tempi di oggi non ci permettono di girare in uno studio televisivo, ma siamo in una casa, a casa mia, una casa che è a San Martino a Gangalandi, in piena campagna, e quindi per forza di cose da fuori ci arrivano i rumori della campagna, che però sono sintomo di verità, sono sintomo di purezza, di armonia, quell'armonia che ci vuole per poter immergersi nelle parole bellissime che i nostri poeti ogni giorno ci regalano. Oggi è la volta di Stefania Maffei, che ci propone le sue tre poesie. La prima si intitola Profumo remoto. Libero, leggero, è il pensiero, sorvola da qui i cieli lontani, con esso viaggio ad ali spiegate, ed ora distanze annullate aprono spazi a tempi remoti. Archiviate emozioni affiorano dai segreti cassetti del cuore, resetta la mente vissuti coperti di bruma, occultati dal tempo pietoso. O riprendono vita, cartoline ingiallite rivedono la luce, riportano qui il profumo d'un giorno lontano, occhieggia il sole nel recondito scrigno del cuore, illumina i volti di bimbe, ignari boccioli tra i rovi. Che profumo d'amore, che essenza preziosa di vita, m'inonda l'atmosfera pregiata di casa, m'inebria quel remoto d'amore trascorso. Rivedo il sole d'allora che accende il giardino fiorito, le bici, le risa, i compagni di giochi, un pensiero, un pianto racchiuso, fa nodo che serra la gola. Uno squillo improvviso interrompe il mio volo. Rientro nell'oggi, richiudo il cassetto, rimango in silenzio. Il rantolo roco che serra la voce racchiude l'antica fragranza d'un tempo remoto. La donna a cannone. Oggi una dimenticata melodia mi porta lontano negli anni, fino a te, che fai parte di un'altra vita. Ricordo la meraviglia mi colse allorché mi rivelasti ti piaceva una canzone che neanche immaginavo conoscessi. Ora come allora, un'impalpabile nebbia giù dal cielo fin qui calata copre il giardino come il tempo, le nostre vite distanti, consumate. Immobile, gli occhi appannati, fermi là, dove il sole velato non scalda, le orecchie tese verso l'antica melodia, sto col cuore pronto, come rete, tesa a parare. Eravamo noi. Eravamo noi dentro una goccia, eravamo noi leggeri su una vela, eravamo noi sopra ogni cosa, dentro l'armonia, al di là di tutto, eravamo noi nel soffio del tempo. Avevamo raggiunto il punto di non ritorno, eravamo oltre il mondo, su nel cosmo, eravamo in una poesia, dentro quella goccia.
e tutto come una freccia fuggiva via. Eravamo quadro d'artista, pagine sublime di letteratura, naviganti esperti nel mare delle stelle, raggiungevamo l'universo nel nostro abbraccio, eravamo monadi disperse ma unite nel nostro altrove, sulle braccia, come sposa mi tenevi. Erano sublimi quegli atti che sapevano di vita e speranza nuova. Dal vostro guitto di fiducia, Alessandro Calonaci. A tempi migliori.